Arrivavano a cinquant'anni o cinquantacinque con i pantaloni ancora rotti come quando sono partiti. Al carnevale di Schignano si fa un po' di tutto, legale e non legale. La legalità al carnevale si guarda poco. Per me l'immigrante è sacro, noi di pane italiano ne abbiamo mangiato poco. Per me l'immigrante è una botella.